impreccia le dita spingi le braccia verso l'alto e mantieni per 5 secondi inclina il busto a destra e poi a sinistra ripeti per tre volte flecchi le ginocchia lascia cadere dolcemente il tronco in avanti sentendo vertebra per vertebra abbandona tutte le tensioni respira profondamente rialzati dolcemente e lentamente aiutandoti con le mani sulle ginocchia